Vada piano, vada piano e lascia esplorare il cane perché il naso ce l'ha lì. Vada piano, vada piano e lascia esplorare il cane. Vada piano, vada piano e lascia esplorare il cane. Vada piano, vada piano e lascia esplorare il cane. Vada piano e lascia esplorare il cane. Vada piano e lascia esplorare il cane. Vada piano e lascia esplorare il cane.